Buonasera. Quando da bambini si giocava alla guerra, magari con delle pistole o fucili di legno costruiti proprio da noi bambini, tutti volevano comandare, tutti volevano essere dei generali. Nessuno voleva fare il soldato semplice. Questi ricordi, ormai remoti, mi sono tornati vivi dopo aver letto su Repubblica un articolo sulla Sicilia. Parlava delle guardie forestali siciliane, una realtà davvero paradossale. Il servizio giornalistico iniziava con queste parole: è il corpo di polizia più pazzo d'Italia, dove tutti comandano ma non c'è nessuno che possa obbedire. E allora vediamo perché. La Regione Sicilia è un corpo forestale composto da ben 841 tra commissari e ispettori, cioè ufficiali e sottufficiali, e la truppa, cioè i forestali semplici, sono solo 14. Sì, avete capito bene, solo 14. Questa situazione è dovuta a una legge regionale in cui è stato consentito l'avvio di promozioni automatiche con la semplice anzianità di servizio. I forestali siciliani vanno in pensione così tutti da generali. Una bella trovata, non c'è che dire. Il numero dei commissari ispettori della Sicilia supera il numero totale del resto del corpo forestale di tutta Italia, che è composto da 428 commissari o ufficiali e 7.111 agenti semplici. Ora la Sicilia deve assumere la truppa. Con soli generali non si può operare, servono anche soldati semplici per poter svolgere i compiti loro affidati. Tutto questo è cominciato durante gli anni in cui governava in Sicilia Totò Cuffaro, ora ospite delle patrie galere per mafia. Il nuovo direttore della forestale siciliana, appena nominato, è in grosse difficoltà, anche se una norma prevede che si possono dare mansioni inferiori rispetto al loro grado. Secondo il nuovo direttore la Sicilia avrebbe bisogno di almeno 1.300 persone in organico, ma se comportiamo gli organici che in altre regioni italiane ci si accorge che il numero dei forestali siciliani non è affatto sotto organico. Ad esempio la Toscana ne ha tra graduati e agenti 630, il vicino Veneto ne ha 425, la Val d'Aosta 157, noi in Friuli Venezia Giulia ne abbiamo 298. Sono tutte regioni attraversate o dagli Appennini o dalle Alpi, per cui se le loro guardie riescono a svolgere questo importante compito di controllo del territorio con questi organici, perché la Sicilia avrebbe bisogno di aumentare il loro? E poi gli stipendi. Personalmente non so se l'importo degli stipendi del personale forestale sia omogeneo in tutto il paese, però conosco quello siciliano e così i 148 commissari siciliani guadagnano 2.400 netti mensili, mentre i 693 ispettori, i sottufficiali, ricevono uno stipendio netto di 2.100, i 14 sfigati agenti semplici guadagnano mensilmente 1.400 euro. Se il federalismo risolvesse questo grave esempio di sperpero di denaro pubblico sarebbe il benvenuto, ma ho dei grossi dubbi che questo stato di cose possa cambiare se l'attuale personale politico non cambia passo o se ne va a casa. Arrivederci a mercoledì prossimo.